2, 1, via, sinistra 4, subito tornate a destra 20, alla ringhiera, sinistra 4, vai, 30 al palo, sinistra 3 10, destra 2 20, sinistra 4, 20 ringhiera, accenno destro, in accenno sinistro in accenno destro stretto poi destra 5, subito tornate a sinistro 30, accenno sinistro subivio, occhio che salta 20, ancora accenno sinistro, 50 e al palo, occhio quello là, destra 2, subito sinistra 2 2 in destra 4 accenno sinistro, 50 destra 4 tra le case, 30 attenzione, shikan, ingresso destro 2 barriere in case, 10 tornate a destra, inganna sinistra 3, occhio al buco, 20 accenno sinistro, stai a destra destra 2 50 ai pini, tornante sinistro 50 tornante destro 50 50 tornantino sinistro 80 tornante destro 20 20 sinistra 4 10 tornante sinistro sinistro destra 4 per sinistra 4 in destra 3 3 questa in sinistra 4 vai 30 ancora sinistra 4 no 100 a vista sinistra 3 in fondo subito destra 2 2 meno 2 meno 2 meno no sinistra 3 apre sporco io fa che padella destra 5 50 destra 4 e attenzione dosso e shikan ingresso destro 2 barriere 80 attenzione frena frena destra 2 in sinistra 3 lungo tieni 30 tornante destro apre 20 sinistra 3 occhio alla macchina subito destra 2 in tornante sinistro apre 10 destra 4 20 alla casa tornante sinistro chiude tornante sinistro chiude 10 destra 2 30 molta attenzione alla cappelletta sinistra 2 chiude al muro destra 2 alla pianta destra 2 subito sinistra 2 apre 30 alla chiesa sinistra 4 vai 80 sinistra 3 e subito attenzione tornante destro sta la marcia dentro è la seconda volta 100 attenzione invito destro per tornante sinistro 20 destra 4 in sinistra 4 vai 50 destra 4 50 destra 3 subito sinistra 2 3 2 subito 2 e sinistra 3 vai destra 3 sinistra 3 vai tieni tieni in destra 3 vai e sinistra 4 20 accendo destro subito sinistra 3 subito destra 3 20 destra 4 subito albiri sinistra 2 2 in destra 2 sacrifica la prima in sinistra 3 in destra 3 apre 10 e attenzione albiri tornante destro tieni sacrifica l'uscita subito sinistra 2 2 volte tieni tieni subito sinistra 2 2 volte 20 e accendo sinistro subito destra 2 subito sinistra 3 10 sinistra 4 in destra 3 per sinistra 4 in destra 4 basta fine per destra 4 5 2 pronto 5 6 6 6 6 10 10 10 11 11